Sono tornati sulle strade di Padova gli universitari dell'UDU, con loro la rete degli studenti medi e la CGIL, un corteo per dire no all'attacco con i droni alla Global Sumud Flottiglia all'urlo di Palestina libera. Abbiamo sentito la necessità di scendere costantemente in piazza, soprattutto dopo gli attacchi illegali in acque internazionali che ha subito la Global Sumud Flottiglia, che sono un altro degli ennesimi attacchi ingiustificati fatti da Israele in questo momento. Noi come studenti abbiamo sentito la necessità di prendere una posizione e di richiedere fortemente che i governi, le istituzioni, i luoghi del sapere si impegnassero in protezione di Gaza e in protezione dell'equipaggio della flottiglia. Abbiamo scritto una mozione per tutte le scuole a livello nazionale che pretende che il 5% del PIL che attualmente è investito in armi sia investito in istruzione, perché dobbiamo dire stop al riarmo generale in Europa e perché queste armi vengono utilizzate per massacrare la popolazione palestinese. Siamo qua per chiedere al governo un intervento preciso perché noi interessa la pace in tutto il mondo e il futuro dei nostri ragazzi. Alla Presidente del Consiglio Giorgia Meloni ha scritto anche il sindaco di Padova Sergio Giordani, che ha chiesto sostegno alla Global Sumud Flottiglia lanciando un appello per un'azione umanitaria a Gaza. Tra gli studenti anche la consigliera regionale Elena Ostanella. Dobbiamo rimanere umani e lo dovrebbero essere anche le nostre istituzioni. Il sindaco Giordani ha mandato una lettera a Giorgia Meloni chiedendo di mettere in sicurezza le persone che sono sulle navi vicino a Gaza. Ecco, le istituzioni dovrebbero fare tutto il possibile. Noi in Consiglio regionale abbiamo proposto una mozione per chiedere alla regione di interrompere i rapporti con il governo di Israele, il governo Netanyahu, proprio per dare un segnale. Dopo il corteo, un gruppo di aderenti a Spazio Catai si è dato appuntamento davanti alla prefettura per un presidio in cui chiedeva sostegno all'azione umanitaria e protezione alla flottiglia. Gli studenti non hanno intenzione di fermarsi. Vogliamo però che la rettrice di questa università e tutti i membri della CRUI facciano pressione sul governo per un vero embargo militare a Israele. Quando bloccheranno la flottiglia, perché è fuori discussione che Israele lo farà, bloccheremo l'università come abbiamo fatto durante lo sciopero del 22. Dall'inizio della prossima settimana di nuovo i lavoratori hanno già detto che se succederà qualcosa alla flottiglia si scenderà in piazza, sarà sciopero generale, noi saremo a fianco dei cittadini e dei lavoratori e saremo pronti a bloccare l'università.